Vai Claudio, vai! Senti, tornante sinistro! Senti! Al mio rio, sulla un po' di, c'è un accendo sinistro lungo, sta in sinistro, e chiude alla fine! Sento lì, guarda forte! Accendo sinistro, chiude qua alla fine! Destra a tre, diventa subito tornante destro! Tornante destro, eh! E tu li senti Claudio? Ma adesso, ma torna fuori! E qui, accendo sinistro, apre! Destra a tre, diventa un bling! In! Due! Vinto! Passa a mezzo, traiettoria, passa a mezzo! Array, sinistra a tre, chiude! Tre, chiude! Per destra, quasi lunga! Destra, quasi lunga! In, sinistra a tre, lì da un rail! In, destra, quasi lunga! Per subito, tornante sinistro, chiude! Tornante sinistro, chiude dal fondo! Senti! Al cartello! A tre, smitto, è lunga! Il cartello lunga! Il cartello lunga! Claudio, mi raccomando al fondo! Destra a due, da un rail! Destra a due, mi raccomando! Senti! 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 Guarda lì c'è! Quella che ha fatto un filo a mezzo! Sinistra a cinque lunga, lì! Tra bughi d'assi! Senti! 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 Sig e wound Senti! Yung! Sig e Segui! Raupuri gavant! Centro a vista, alla Madonna sta in sinistra, accendo destro, 20, alla piazza sinistra 4 lunga taglia, alla piazza lì sinistra 4 lunga taglia, lunga lunga, alle case fatte in show, destra 2, 4 pezzi, 1 e chiude 2, Altar chiude 2, l'attenzione interno, 1, 2, 3, l'attenzione sempre interno, 4, 10 al cartello, tra l'altro 2, chiude, sinistra 2 taglia, 100 non vedi, scelte Buggy 9, destra 2 si ponte, accendo destro, rotto, Sinistra 3 subito, 3, 2, 2 tempi lì dalla Pandora, 1 e 2 lì verso Buggy, 50, alle pietre, sinistra 3 che è un mancazzo, 50, ai bidon, accendo destro lungo, e chiude 3 alla fine, un solo fai alla fine, La fine sarà 3, 2 sarà 3, bravo così Claudio, destra 3 lunga rotta, e chiude 3 alla fine, sarà la fine sporca, Qua sarà la fine, 150, alle case del palo, che sarà 4, qua sarà 2, tra 3, alle case del palo, che sarà 4, perde 3, che sarà 3 lunga, e chiude il muro, E al prato giù al fondo, qui da destra lunga ancora, che chiude, e al prato chiude ancora, Per sinistra 3 gira, 3 gira, per la grigia, adesso qui la liamo la grigia, destra 3 lunga, vai!